Tu sei l'avvocato, difensore di tutti quanti noi, tu sei l'avvocato Cape Cazzo! Cape Cazzo! Presente? Cape Cazzo! Applauso! Avvocato! Cape Cazzo! Cape Cazzo! Applausi! Allora, formiamo un primo pezzetto! Allora, il pezzetto è di due donne e di un anno! Via col battesimo! Tolle donne in sempre lo è! Vieni gli sei! Vieni ci siete un maniato! Tu vieni! Vieni! Vieni la somma! Vieni la somma! Grazie.